Come primo disegno volevo fare un'illustrazione ispirata alle variazioni d'Orsay, che è l'ultimo fumetto che ho pubblicato, e la realizzerò con la gouache, la grafite su della carta Fabriano artistico satinata a 300 grammi. Diciamo che adesso stavo provando a fare due disegni abbastanza veloci che appartengono all'universo di quest'ultimo fumetto che ho pubblicato, che è Le variazioni d'Orsay, cioè una specie di carrellata sul Museo d'Orsay, che è il museo dell'impressionismo francese a Parigi. E la gouache è una tecnica in realtà che permette di modificare molte cose, coprente, per cui in realtà non vado eccessivamente nel dettaglio. Ci sono cose che potranno essere riprese dopo, al limite anche col bianco, cancellato quasi. Ora, come detto un po', le mie matite sono sempre molto molto leggere, perché dopo il colore può cambiare, può influire sulla forma, può ogni tanto cambiare anche in maniera drastica la composizione. In una prima fase la stesura è molto simile all'acquerello. La gouache è una specie di acquerello, alle stesse collante, che è la gomma arabica, la base, e però dà la possibilità di coprire. Teoricamente si può coprire il nero con del bianco, per cui una prima fase è quello un po' di studio della luce, in genere con un colore che è questo, insomma l'ocra, o può essere anche una terra, per capire dove va a rimbalzare la luce, diciamo. E poi si può aggiungere degli strati e andare più in profondità, diciamo. Però la luce è la cosa più importante da capire. Diciamo che finché non sono proprio sicuro vado proprio con delle stesure molto molto liquide. E quello che mi piace anche della gouache è che dà la possibilità di essere, differentemente dall'acrilico, che una volta che si è seccato è impossibile rimuoverlo. Diciamo che la gouache si ricorda sempre degli strati precedenti, per cui è sempre possibile scioglierla e far ritornare su quello che c'è sotto. Nella carta, diciamo, la pretesa principale che ho sulla carta è che non mostri la trama, questo sia nel bianco e nero che nel colore, cioè non mi piace quando si vede la trama della carta, per questo mi piace lavorare sulla carta, diciamo, satinata, perché dà un effetto molto vellutato al colore. E questo appunto anche quando per esempio si lavora in bianco e nero, è bello avere dei neri molto vellutati, la parola giusta, cioè che non mostrino l'interferenza del mezzo su cui si lavora. Anche perché se no, dato che lo scopo del mio lavoro è che diciamo, venga riprodotto dopo in un libro, cioè, il risultato finale sarebbe vedere il mio disegno con la trama della carta che si sovrappone alla carta del libro. Questo è un effetto molto brutto, secondo me. Per cui cerco sempre questa specie di neutralità della carta che mi permetta un po' di muovermi liberamente. Cioè, la cosa principale è che bisogna scordarsi con cosa si sta lavorando e allora ci si può più concentrare su cosa si sta lavorando. Beh, le caratteristiche sono anche che per esempio ha un colore che non è proprio un bianco accecante, per cui permette di, come dire, si dice, rimontare la tonalità con del bianco ogni tanto, con del bianco che è più bianco della carta e per cui dà un effetto più plastico al disegno.
Con questa tecnica si potrebbe andare avanti, ecco, all'infinito per raggiungere forse anche dei risultati molto pittorici, però in genere mi piace fermarmi prima perché il fumetto non è pittura, per cui più o meno questo è lo stadio che mi sembra giusto per fermarmi.